Una Chieri Corsara alla eWork Arena supera Busto Arsizio e porta a casa 3 punti senza concedere nemmeno un set. Una vittoria pesante e importante quella raccolta dalla truppa di Bregoli, che si impone con merito in una sfida interpretata al meglio dall'inizio alla fine. È chiaro fin da subito, infatti, che il Fener ha un piano d'attacco ben preciso in mente e non vi si discosta. Bosio gioca con fiducia, le bianco-blu difendono tantissimi palloni e alzano un muro a tratti invalicabile e che comunque è sempre capace di mettere le mani su una quantità enorme di palloni. Ma la chiave del match è il servizio. Le piemontesi sono in grado di mettere in discussione la ricezione di una Gennari in serata no e del solito punto debole Alexa Gray, la quale, di contro, in attacco fa comunque registrare la bellezza di 18 punti. Non basta però, Mazzaro, Alassan e Grobelna, che da sola porta a casa un set con 25 punti realizzati, sono fin troppo insidiose dai 9 metri per le ragazze di Musso, che rincorrono sempre e fanno fatica a costruire con una polter mai davvero in partita. Con il punto di forza del muro difesa praticamente escluso dall'economia della partita, le Bustocche non riescono a far entrare in temperatura i propri avanti. Escamiglia rende meglio di Gennari, ma non fa la differenza. Mingardi si perde in un bicchiere d'acqua, senza riuscire a dare continuità. Il 3-0 finale è il risultato più ovvio, nonostante le farfalle siano in grado di contendere tutti e tre i parziali, cosa che aumenta l'amaro in bocca. Primo KO del 2021 per la Unet Work, diventata più pericolosa ma ancora incapace di dettare i tempi della partita. Prosegue la cavalcata della Reale Mutua invece, che torna a vincere e, con delle prestazioni così, giustamente anche a sognare. Come ogni partita, non è che questa partita era diversa. Sono contenta perché abbiamo giocato molto bene e ci abbiamo divertito. Secondo me quello era molto importante, che abbiamo giocato con molta tranquillità. Abbiamo spinto in battuta, abbiamo difeso bene, fatto bene in attacco, abbiamo cambiato i colpi, allora in generale sono molto contenta perché tutti abbiamo giocato molto bene.